E fai un saluto Ciao E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia Dalla punta della bulla E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia Dalla punta della bulla E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia L'incanto L'incanto E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia E partiamo in direzione O30 dal punto più assurdo d'Italia Grazie a tutti. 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 So, Grazie a tutti.